giovannin senza paura c'era una volta un ragazzetto chiamato giovannin senza paura perché non aveva paura di niente girava per il mondo e capitò a una locanda a chiedere alloggio all'oste qui di posto e un ce n'è disse l'oste ma se non ha paura ti mando in un palazzo abbandonato perché dovrei aver paura perché ci si sente e nessuno ne è potuto uscire altro che morto la mattina ci va la compagnia con la bara a prendere chi ha avuto il coraggio di passarci la notte figuratevi giovannino si portò un lume una bottiglia una salsiccia e andò a mezzanotte mangiava seduto a tavola quando dalla cappa del camino sentì una voce butto e giovannino rispose e butta dal camino cascò giù una gamba domo giovannino beve un bicchier di vino poi la voce disse ancora butto e giovannino e butta e venne giù un'altra gamba giovannino addentò la salsiccia butto e butta e venne giù un braccio giovannino si mise a fischiettare butto e butta e giù un altro braccio butto butto e cascò un busto che si riappiccicò alle gambe alle braccia e giovannino vide un uomo in piedi senza testa butto butta cascò la testa e saltò in cima al busto era un omone gigantesco e giovannino alzò il bicchiere disse alla salute l'omone disse piglia il lume e vieni giovannino prese il lume ma non si mosse passa avanti disse l'uomo passa tu disse giovannino tu disse l'uomo tu disse giovannino allora l'uomo passò lui e una stanza dopo l'altra attraverso il palazzo con giovannino dietro che faceva lume arrivarono ad un sottoscala dove c'era una porticina apri disse l'uomo a giovannino e giovannino ma apri tu e l'uomo aprì con una spallata c'era una scaletta a chiocciola scendi disse l'uomo scendi prima tu disse giovannino scesero in un sotterraneo e l'uomo indicò una lastra in terra alzala alzala tu disse giovannino e l'uomo la sollevò come fosse stata una pietruzza sotto c'erano tre marmitte piene d'oro portale su disse l'uomo portale su tu disse giovannino e l'uomo se le portò su una per volta quando furono di nuovo nella sala del camino l'omone disse giovannino l'incanto è rotto gli si staccò una gamba che scalciò via su per il camino di queste marmitte una è per te e gli si staccò un braccio che si arrampicò su per il camino un'altra è per la compagnia che ti verrà a prendere credendoti morto e gli si staccò anche l'altro braccio che inseguì il primo la terza è per il primo povero che passa gli si staccò l'altra gamba e rimase seduto per terra il palazzo tienilo pure tu e gli si staccò il busto e rimase solo la testa posata in terra perché dei padroni di questo palazzo è perduta per sempre ormai la stirpe e la testa si sollevò e salì su per la cappa del camino appena schierì il cielo si sentì un canto era la compagnia con la bara che veniva a prendere giovannino credendo che fosse morto e invece lo videro alla finestra che fumava la pipa giovannin senza paura con quelle monete d'oro fu ricco e abitò felice nel palazzo finché un giorno non gli successe una cosa davvero strana era sera stava camminando e voltandosi vide qualcosa di scuro dietro di sé si spaventò tanto così tanto che morì quella era la sua ombra